Speranza del popolo Aiutaci, Signore, a vivere generosi nel donare, a offrire la nostra vita come Lei, ad ascoltare in ogni momento la Tua parola, a praticare il Vangelo senza sosta. Aiutaci a vivere in solidarietà con coloro che soffrono, con coloro che, oggi come ieri, non hanno posto a Betlemme. Padre buono, cantiamo a Te la speranza. Con i pastori di Betlemme, aiutaci, Signore, a vivere la veglia del Tuo regno, a correre veloce per incontrarti, a scoprire il Tuo volto in mezzo alla città, di non restare addormentati nella costruzione del nuovo mondo. Padre buono, cantiamo a Te la speranza. Con gli angeli di Betlemme, aiutaci, Signore, a cantare la Tua presenza al mondo intero. Dio è con noi, affinché costruiamo la pace tra le persone e la giustizia tra i popoli. Padre buono, cantiamo a Te la speranza. Con Gesù, Dio bambino, aiutaci, Signore, a nutrire la speranza che nasce in ogni avvento, ad ascoltare il grido del Tuo popolo, ad annaffiare con la nostra vita il seme del Tuo regno, per essere messaggeri del Tuo amore e costruire delle comunità di servizio e di preghiera. Vogliamo essere Tuoi testimoni. Donaci la forza, Signore. Amen.